Ciao ragazzi, ben ritrovati a un nuovo appuntamento, quello del giovedì con il Listen & Translate, l'appuntamento durante il quale ci dedichiamo alla traduzione dei testi delle canzoni, le canzoni che più vi piacciono e che potete continuare a segnalarmi per traduzione inserendone il titolo nei commenti al di sotto del video di YouTube. Prima di cominciare, se ancora non l'avete fatto, vi ricordo di iscrivervi al canale ricordandovi di cliccare anche sul simbolo della campanella che vi manterrà aggiornati sulle prossime uscite video. E andiamo a scoprire il brano che traduciamo quest'oggi che è... Under the Bridge dei Red Hot Chili Peppers Under the Bridge è una canzone che fa parte dell'album Blood Sugar Sex Magic pubblicato nel 1991 ed è stata pubblicata come singolo nel marzo dell'anno seguente. Per poter comprendere il significato del testo del brano in realtà bisogna andare a sbirciare proprio nella vita privata di chi l'ha scritto e cioè il frontman, il leader del gruppo, che è Anthony Kiddis. Infatti nella canzone Kiddis in realtà parla di se stesso possiamo definirla proprio una canzone autobiografica dopo essere uscito dalla dipendenza da alcol e droghe pesanti lui fa delle riflessioni appunto sulla sua esistenza sulla sua dipendenza e la solitudine che è derivata da questa sua dipendenza. Infatti dobbiamo anche ricordare che Kiddis alle spalle non ha certo una famiglia esemplare infatti suo padre per primo era di professione uno spacciatore e come lui stesso ha dichiarato ha iniziato a fare uso di alcol e di cocaina ed eroina ad appena 14 anni. In tutto questo frangente ha visto morire per droga anche il suo amico il chitarrista Ilel Slovak con il quale aveva fondato il gruppo dei Red Hot Chili Peppers e a causa delle droghe era stato anche mollato dalla sua compagna l'attrice britannica Ione Skye. Quindi il ponte, perché la canzone appunto è Under the Bridge, sotto il ponte il ponte che viene menzionato appunto nella canzone altro non è che il posto in cui Kiddis andava per sfuggire alle sue insicurezze e soprattutto per comprare la droga. La città degli angeli cui fa riferimento nel testo City of Angels è proprio la città di Los Angeles, il luogo in cui visse la sua intere adolescenza e a cui alla fine fa una vera e propria dichiarazione d'amore. Infatti la città viene descritta come la sua compagna da cui non dovrà mai nascondersi perché già lo conosce in profondità conosce i suoi segreti più reconditi. Ma passiamo adesso alla traduzione del testo. Come abbiamo già visto il titolo è Under the Bridge che è tradotto è sotto, under, al di sotto, the bridge, del ponte. E passiamo quindi alla prima strofa. Che ci dice? Sometimes I feel like I don't have a partner. Sometimes, qualche volta, I feel, mi sento, like, come, se sottointeso io, don't have, do not have, non avessi, a partner, una partner, una compagna. Sometimes I feel, qualche volta, io mi sento, il verbo to feel, ricordatevi che è un verbo di emozione, quindi ho la percezione, intende, quindi il sentimento del sentire, mi sento come se il mio unico amico is the city I live in, è la città in cui vivo, the city of angels, la città degli angeli, quindi proprio riferimento a Los Angeles, lonely as I am, lonely in solo, da solo, solitario, come io mi trovo ad essere, come sono, together we cry, insieme, noi piangiamo, quindi io è la città nella mia solitudine, piangiamo insieme. La seconda strofa poi dice I drive on her streets, io, il verbo to drive è il verbo guidare, guido on her streets, sulle sue strade, quindi per le sue strade è riferito sempre alla città degli angeli, di Los Angeles, cause, forma contrata di because, she is my companion, perché lei è, Los Angeles, la mia compagna. I walk through her hills, io, il verbo to walk, camminare, cammino attraverso, in mezzo alle sue colline, cause, she knows who I am, because, quindi perché lei conosce, she knows, chi io sono. She sees my good deeds, lei vede le mie azioni buone, quindi lei vede le mie buone azioni, quindi lei mi conosce la mia città, quindi per quello che sono, nel bene e nel male, e lei mi bacia, bacia me windy, il verbo, cioè l'aggettivo windy significa ventoso, pieno di vento, e così, in questo modo, io non ho mai preoccupazioni, non mi preoccupo, now that is a lie, adesso quella è una bugia, cioè la frase I never worry, lui dice, in realtà l'ho detta questa frase, ma è una bugia, quindi non è vero che io non ho mai, mi sento consolato dalla città, e non sono mai preoccupato, e privo di paure. E qui parte il ritornello, dove appunto vuole sottolineare Chiris, che lui mai più vorrà tornare a fare uso delle droghe, perché non vorrà, come dice anche adesso vedremo la frase del testo, non vorrà mai più provare quelle sensazioni di disperazione, di solitudine, che ha provato quei giorni in cui appunto andava a drogarsi sotto il ponte di Los Angeles, e appunto dice, I don't ever wanna feel, quindi I do not ever want to feel, slang, forma contratta, wanna, quindi non voglio mai più sentirmi like I did that day, nel modo in cui mi sono sentito quel giorno, take me to the place I love, portami nel posto che amo, take me all the way, take me, quindi portami all the way, significa portami fino in fondo, cioè portami fin là, fino al posto che ha detto prima che io amo, e ancora, I don't ever want to feel like I did that day, non voglio mai più provare le emozioni che ho provato quel giorno, take me to the place I love, portami nel posto che io amo, take me all the way, portami fin là, parte poi la nuova strofa che dice, it's hard to believe, è duro credere, that there's nobody out there, che non ci sia nessuno lì fuori, out there, it's hard to believe, that I'm all alone, è duro, è faticoso, credere, che io sia tutto solo, at least I have her love, ma almeno alla fine, tutto sommato vuol dire, I have her love, ho il suo di lei, vedete her, suo di lei, cioè la persona che possiede l'amore, in questo caso è di sesso femminile, perché fa riferimento alla città, quindi alla fine ho l'amore, il suo amore, riferito all'amore della città di Los Angeles, infatti lo ribadisce, the city, she loves me, la città, lei mi ama, lonely as I am, anche così solo, così io come mi ritrovo ad essere, together we cry, piangiamo insieme, cioè lei mi consola e piange insieme a me, ritorna il ritornello, I don't ever wanna feel like I did that day, non voglio mai più provare quelle sensazioni, non voglio mai più sentirmi come mi sono sentito quel giorno, take me to the place I love, portami nel posto che io amo, take me all the way, portami fin là, di nuovo ripete il ritornello, I don't ever want to feel like I did that day, take me to the place I love, take me all the way, non voglio mai più sentirmi come mi sono sentito quel giorno, in cui appunto mi drogavo sotto il ponte di Los Angeles, portami nel posto che amo, accompagnami fin là, love me I say, amami dico, quindi alla mia città io dico amami, e qui c'è proprio il momento, diciamo catartico di Chidis, dove fa proprio riferimento al suo drogarsi sotto quel ponte, a voler lasciare quella vita, e tutte le esperienze negative che sono collegate a quei momenti, e quindi dice, under the bridge, sotto il ponte, downtown, downtown è il centro città, quindi sotto il ponte in centro, is where I drew some blood, e dove I drew, il verbo to draw, to draw blood, significa perdere sangue, quindi qui praticamente dice, sotto il ponte in città, in centro città, è dove io ho versato del sangue, under the bridge, downtown, sotto il ponte in centro, I could not get enough, non ne avevo mai abbastanza, quindi io continuavo a tornare lì, in cerca di droga per drogarmi, under the bridge, downtown, sotto il ponte in centro città, forgot about my love, ho dimenticato circa il mio amore, quindi ero talmente sconvolto, strafatto e perso, da dimenticarmi addirittura, della persona che amavo, qui fa riferimento appunto alla partner, di cui vi accennavo prima, che lo aveva lasciato, proprio per i suoi problemi di dipendenza, under the bridge, downtown, sotto il ponte in centro città, I gave my life away, io ho dato la mia vita via, quindi io ho gettato la mia vita, e poi la frase si conclude con away, no no no, quindi via, no no no, quindi a voler ribadire, io in quel periodo ho buttato via il mio amore, ho buttato via le mie amicizie, e ho buttato via la mia vita, ma adesso non voglio più tornare a quei giorni, e quindi voglio praticamente dimenticarli, infatti dice away I stay, lontano io sto, quindi io resto lontano adesso da quei giorni, e da quel periodo, e dalla droga ovviamente, away here I stay, via, qui io sto, quindi io mi allontano da quel posto, mi allontano dalle dipendenze, e il resto è dove sono adesso, cioè in questa nuova situazione di riacquistato equilibrio, e di pacificazione con me stesso. Bene, ed è proprio così che si conclude il brano dei Red Dog Chili Peppers, ma prima di concludere il nostro video, diamo un'occhiata a quelle espressioni tratte dal testo, che possono entrare a far parte del nostro parlato, e quindi del nostro vocabulary. La prima di queste è good deeds, buone azioni, to be worried, essere preoccupato, at least, almeno, downtown, centro città, to draw blood, versare sangue, can't get enough, non averne mai abbastanza, to give away, dare via. Bene, e con questo è proprio tutto, io vi do appuntamento a giovedì prossimo, a partire da l'oggi 14, con il nuovo Listen and Translate. Bye!